No ragazzi, ok, abbiamo deciso piuttosto di farvi un altro capitolo di The Walking Dead Perché, cioè, a parte che sono curioso io di come va a finire Però, appena iniziato, mi hanno messo questa immagine Allora, Gryffondoro guadagna 100 punti se mi rispondo, esatto Dai Gryffondoro, chi è? Te l'ho appena detto, eh? Lee Bravo, 100 punti a Gryffondoro Cazzo ragazzi, ma è Lee? Ma far iniziare il gioco da qua con l'immagine del cadavere di Lee Che già sono stato malissimo io quando ho dovuto sparargli in faccia Ma sai già che è lui o...? Sì, perché ho finito il gioco io di The Walking Dead 1, ci facevo i video, no? Per forza Ah, ma è così? Cioè, si vede... The Walking Dead... Cazzo, è lui, eh! Stai calmo, vai! Perché, cioè, alla fine del capitolo 5 del primo gioco, no? Si vedeva che lì era stato... alla fine del capitolo 4, lì veniva morso, no? E... ok, questo è un piccolo anche a capire, per chi non lo sa E veniva... veniva morso, no? E dopo che era stato venuto morso... dopo che era stato morso... Cioè, io gli ho fatto un put... allora... Nel... nel riacapitolazzo del... Il qua del... del mio gioco Cioè, sull'iPad, che avevo fatto altre scelte Si fa vedere che io me ne andavo, no? Però sull'Xbox gli avevo fatto vedere altro Perché The Walking Dead 2 l'avevo iniziato sull'iPad Anche l'Una aveva iniziato sull'iPad Solo che non l'avevo fatto sull'Xbox E... praticamente... Va bene, qua io avevo fatto vedere che se ne andava Ma in realtà, nella mia serie di The Walking Dead, la prima Io gli sparavo, perché era diventato... Stavo ormai trasformando in uno zombie Ho detto, no? Piuttosto che vedere lo trasformare, gli sparo Ok ragazzi, questo è il capitale Però... Mi ha sconvolto questa immagine di vedere lì Il cadavere di lì Cioè, ma il cadavere di lì? Ma ragazzi, a me è venuto un colpo Allo stomaco enorme Ma io non me lo aspettavo Una cosa del genere Io vi ammazzo, tal, tal game di merda No, in realtà siete un'ottima casa Auditrice di videogiochi a puntate Soprattutto di quella di The Walking Dead Perché mi piace tanto Però cazzo, mi avete dato un'immagine Cioè, mi avete dato un pugno nello stomaco Intanto si sparano con gli a capo No, se veramente mi fanno vedere l'immagine del cadavere di lì Io piango Mi avete dato lì Cazzo lì No, perché era l'unico Negro che salverei Oh, no, in realtà adesso la morte ci ha rinnegato Siamo morti No, no, spara Cos'è, Battlefield? Spara lì Spara Ultima speranza Ultima speranza Chi se ne frega del bambino Salva Kenny Salva Kenny Salva Kenny Fa culo il bambino Non posso sparare al tizio Non, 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 non. Con Kembo è Rai radiato De be credo... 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 credo credo... SPARI A QUEL CAZZOLE INDIANO! Niente! Atpusti! Atpusti MENIA! You get out here! Or I put a bullet in this kid's hand! Shut up! Atpusti MENIA! PRASHU! You must be with him! I said shut up! Puntini! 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 Leave him alone, Kenny! He's just a kid! No! I'm ending this! Get out here! Right fucking now! This is my chuzmatashu! You've been doing it! We're fighting with us! No! Get out here! Peristai! Atpusti MENIA! Io devo posmotrire se li sei suor pariato! Stop swarping dammit! NOOOOO! TATASHA! TATASHA! NO! PLEASE! Cazzo ma noi c'amo interminator dai... SPARALI! TI PREGO SPARALI! SUCHIATSA! SUCHIATSA! Io stavlio miedo da ti be a sticcati! Io ce l'ho! Cazzo guardala che è arrivata! Sì? E' lei? Urco zio? Vabbè! Vabbè! Arrivato Daryl! Mi è piaciuto sto... Oh ma ce la fai a morire! Guardala ancora qui! Oh ma è mortale! Eh! Alleluia! Arrivato questo qua! Boom! Headshot! Cazzo guardi! Sotto effetto di metanfetamina! Cazzo guardi! Acidi pesanti! Gli ha fatto un giga headshot però! Boom! Kenny è ancora un po'... Jesus Christ! That was eh... That was intense! E' tutti vivi! C'è! C'è una spara a torre della marea! Tutti vivi! C'è una spara a torre della marea! Tutti vivi! C'è una spara a torre della marea! Sì, è per questo che ho fatto, ma mi sento male Ne ha fatto dei due su due così E' un cazzo di cecchino, Clementine No, ma in realtà anche lei mi stava un po' sulle balle dall'inizio del gioco, quindi non è che mi dispiace C'è un po' sci cazzo, però mi stava un po' sulle balle Sì, picchialo Kenny, io questa volta ti appoggio Pugno in bocca, vai, pugno in bocca Pugno in bocca Sì, orco Figa Pugno in bocca Pugno in bocca Ora la cosa non la schiva Figa la tua Sì No Ma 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 Un pezzo di orecchio perso Ora tu devi sparare a me No, no È vero È vero Non ci dà Mentre non ci fariamo La cazza Eh, non non sei stupido Lo stia Nontro, è proprio fa rispondere alla mano Ma come ti ai aiutare? Eh? E io voglio vedere più di più di persone Quindi cliave le ocche e vi farò rapidamente Kenny, ecco te st회 Se sta mentendo Cosa fare la cazza della cazza Cosa fare la cazza? cazzo ma c'è un cratero io avrei già sparato comunque è mio forno pensi anche a bambino Sì, tutti sparano I am only survive here Can I punch him? What? Follow me, I take you Just give me a reason Yeah man, he gets it What the cookie? So, you want a cookie? You want a cookie for doing the right thing? If you have one, I'll take it Ah, for a biscotto I'm here to try to make this work If I get a cookie for that, then awesome All I can do is promise you I won't abandon you Which, to be fair, I've never done before You know, I probably should have You don't have to point the gun in the middle You know what we just went through? He ain't going anywhere, Kenny No need to get your arm also I'm worried about Kenny He's... He's in a dark place We gotta keep an eye on him No, non c'è bisogno He's been through But he's lost He'll be okay He'll be okay I've known him a while Well, it's all starting to pile up It's weighing on him Everyone has a breaking point Hanno punto di rottura Scema, una grande persona Cioè, allora se Nel primo è morto lì Qua mi fate ammazzare Kenny Ma io vi do due dita altre negli occhi E ve li cavo se me lo fate fare Hai do my best I want to make this work I'll do my best Why now Che cazzo ha detto? Slope hooks Non ma che Ma Ma adesso fai la spaccona Che non hai fatto un cazzo Durante la sparatoria Oh, ciao Slender Slender Eh, sono in una foresta Adesso vedi che appaiono nove pagine Intentiamo trovarla In TPS con il fucile Quindi vado a caccia di Slender Hey Slender What? Spettate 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 We need to stop No, era un orgasmo No, I'm fine Yeah, just need a second Sorry Just put more weight on it That I should have All right, wait there F*** ma fa tanto un talibano F*** che ma F*** che ma Come on There's no need for that He's getting what he deserves Cosa vuol dire? Disse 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 Merito Eh? Se lo merita Lasci lo stare Capisci He understands Just f*** stay putt I'm gonna have a word with Kimmy He doesn't have to treat him He's been through enough You all right here? Yeah, yeah Go on and talk to him I got clam if I need anything Ok Here Sta mafia russa Gli si sta addormentando Ah ok Deve anulare ti è Aspetta te lo sveglio C*** E questo come lo svegli Cose? F*** F*** C*** Is always trying to Let each other know how tough they are putting them into a good place Truffuu Trufflu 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 Don't look amazing Eh I've not that They're just scared They're not talk Hill Dat meinem B**** Yes They're just scared That's when it happens When they don't know what to do I don't know what to do. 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 Se gli fate male prendo quel macete di vero pianto nel culo all'incontrario. Non so come si fa pensare a macete. Si? Non scusate. For what? Because you die bitch! What? Be right back. Ah! Je m'en raga, ma. You look like crap. Ow. Don't make me laugh, alright? non fai ridere coglione si proprio così fai pressione colpo del sole colpo del sole what do you mean what do you mean sitting in the snow lean up against the tree bullet in my land alive when so many of my friends are dead for no good reason and I couldn't do anything everyone we set out with just gone Nick, Pete, Alvin and Becca Carlos, Sarah and for what you can't blame yourself it wasn't your fault no, not completely I could have done more and that ain't up for debate I know it in my bones and I gotta live with it all right this should work that's perfect what'd I miss? hmm? uh, nothing much you know leaning mostly yeah nothing important okay you don't gotta tell me if you don't want to I'm fine hey, Clem go over and see if you can change the bandages on Kenny's wound I offered but I don't think he was comfortable with me doing it but you know I'm better than I do okay go over and go I'm gonna stay all the way it's gonna clean it it's gonna clean it it's gonna clean it we know what he does it's gonna suck it's gonna get down it's gonna suck it's gonna clean it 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 Rebecca mentioned she'd like the name of Alvin if it was a boy huh yeah I like it Alvin jr. it is you like that? ah that song I don't give it I got there cuz I think I'm alright I mentioned it earlier to Bonnie I'm changing your bandage sounds like I don't have much choice in the matter you don't you shouldn't have to do stuff like this shouldn't have to do a lot of things alright let's get it over with hopefully it don't scare this little guy or you don't worry I'm used to it I'm a 300 ah with a W so how's it look? yeah I still gonna be pretty when this are you going to be okay? I'm glad Carver's dead we saw to that didn't we? what are you doing? who are you? giovanna scusate scusate C'è un po' così freddo? Penso che questo sarà la parte del pezzi Facciamoci Può riempire un pochino Tu pensi? Oh la piazza Tu hai bisogno di perdere la scuola Sì, sì, ok Sì, è vero. Sorry about the language, Junior. You're gonna be tougher than me when you're grown. I'm gonna expect you to be more of a gentleman than I am. Man, is that smart. He'll be tough. Just like his dad. Alvin didn't look it. But yeah, that guy had apparel. You were right about me giving myself up. I can't believe I was willing to sacrifice Alvin. Just to hold down a little longer. We should have saved him sooner. Got him out of the camp. I'm gonna think about that. Alvin? Sì, it was half-marturriated. Alvin? Alvin should be here. Raising this boy. It should be him. Carver is the one who did it, not you. Yeah. I suppose. I can't help with being guilty. All done. Thank you sweetie. Yep. Are you ready to go? Allora ragazzi, i video per oggi finiscono qua. Se i video vi grazie vi sono piaciuti, votate e commentateci. Si vede al prossimo video. Ciao a tutti ragazzuoli. Vi portati a conмоer qui in side. Viбы grazie